Buongiorno e ben ritrovati per questa nostra nuova puntata di 7 in punto. Il titolo lo vedete, grande lirica, ed è un titolo che ha un'ottima ragione perché gli ospiti di oggi ci trasportano veramente nel mondo della grande lirica ai massimi livelli internazionali. Li presento subito per dovere di cavalleria, anche se io non sono un maschietto, comincio dalle donne, anche perché lei è il nostro ospite d'onore oggi, Barbara Frittoli, grandissimo soprano internazionale, ha cavalcato teatri di tutto il mondo e particolarmente il Teatro della Scala, che ha inaugurato 4 volte, Metropolitan di New York, insomma chi più ne ha più ne metta, veramente è una grandissima artista che è qui con noi, con Andrea Castello, che è una persona notissima nel mondo della lirica, non solo perché canta lui stesso, ma anche come promotore di una rassegna che sta avendo anche un ottimo successo, che è Vicenza in lirica. Quest'oggi però è anche qui in veste di presidente della Fondazione Tullio Serafin, grandissimo direttore d'orchestra, nato qui in Veneto a Rottanova di Cavarzere, legato a doppio mandato alla figura di Toscanini nei suoi esordi, e poi lui stesso ha cavalcato i teatri di tutto il mondo, portando la sua bacchetta a dirigere in maniera eccelsa, scoprendo grandissimi talenti su tutti, quello di Maria Callas, e quindi stiamo parlando veramente della lirica ai massimi livelli. Sì. 50 anni dalla morte di Tullio Serafin, è nata la Fondazione Tullio Serafin proprio per portare in alto questo nome che forse è stato un po' oscurato dal mito di Toscanini, ma che assolutamente non è da meno. Do la parola prima di tutto ad Andrea Castello per spiegare un po' le motivazioni di questa fondazione e anche le bellissime celebrazioni che porteranno di nuovo il nome di questo grande maestro in tutti i teatri italiani, i più belli e i più rappresentativi. Bene, intanto grazie per questo invito e come hai detto tu, ci diamo del tu. Va bene, dai, assumiamo il tu come formula. Ecco, appunto come formula. Diciamo che Tullio Serafin è uno dei più grandi e più noti appunto direttori del secolo scorso, che ha bisogno di essere, io uso questo termine che non è proprio un termine un po' nostro, così dialettale se vogliamo dire, tirarlo fuori dagli scatoloni. Cosa significa questo? Noi come archivio storico Tullio Serafin abbiamo molto materiale tra spartiti e partiture, oltre che oggetti personali, lettere, eccetera. Tutto questo è un grande testamento musicale per le nuove generazioni, anche di musicisti, oltre che, diciamo, musicologi e appassionati. Quindi l'archivio storico in questi 50 anni dalla morte di Tullio Serafin ha creato queste celebrazioni proprio innanzitutto come segno di riconoscenza verso il grande direttore d'orchestra Tullio Serafin, Veneto, famoso in tutto il mondo, ma anche proprio per far riemergere questo capitale musicale conservato per molti anni, io lo dico sempre perché è giusto ricordarlo, dal signor Luciano Guzzon di Rottanova, e adesso ha bisogno di emergere anche, spero, molto presto, in un archivio stabile dove possa essere appunto valorizzato e anche consultato e studiato. Ecco, l'attenzione è bastato veramente togliere la polvere, la grandezza appunto della persona di cui stiamo parlando, per avere un riscontro immediato. Sì. Intanto la medaglia del Presidente della Repubblica che è arrivata proprio all'inizio di questa... subito. Subito. E quindi già lì, insomma, siete partiti con il piede giusto. Con il piede giusto è arrivata subito questo grande appunto riconoscimento, ma poi una cosa
tutti i più grandi teatri appunto d'Italia, compreso anche il Metropolitan di New York, hanno aderito alle celebrazioni istituite appunto dall'Archivio Storico Tullio Serafin per ricordare in questo 2018 il maestro Tullio Serafin. Quindi tutti i teatri, o quasi tutti, comunque si stanno anche aggiungendo via via, anche perché siamo freschi di appunto costituzione. L'anno scorso abbiamo costituito l'archivio storico con la famiglia, quindi con i pronipoti del maestro Tullio Serafin e con Valentina Casarotto e anche con Guido Faggion. Quindi diciamo il tempo era abbastanza limitato, quindi i teatri però subito hanno detto sì. Il maestro Tullio Serafin è stato un esempio per noi, è stato anche un forte sostenitore del teatro, eccetera, e quindi ricorderanno il maestro. E ci saranno quindi delle opere dedicate al maestro, conferenze e anche un cofanetto con la rimasterizzazione, parola un po' difficile, delle opere dirette da lui. Di un'opera che sveleremo presto si può dire la Casa Ricordi, appunto di un'opera, un cofanetto che verrà riprodotto quest'anno. Ecco, nel comitato d'onore tra l'altro voglio ricordare che si è aggiunto anche Maurizio Arena, il maestro Maurizio Arena, che ha sostituito il maestro Serafin. Sì, è stato sostituto per 10 anni, per circa 10 anni a fianco del maestro Tullio Serafin. Un po' anche questo cambio di bacchetta da Toscanini a Serafin, da Serafin ad Arena, quindi diciamo che siamo anche in una linea storica di trasferimento proprio anche della conoscenza di questo che è il nostro patrimonio culturale di questo territorio, ma anche dell'intero paese. Questo è poi anche lo spirito che vi ha fatto avere, come nel comitato d'onore, Barbara Frittoli, soprano internazionale, l'abbiamo detto, abbiamo anche una chicca, un pezzettino per far sentire anche a tutti e godere a tutti anche la sua bellissima voce. Come è nato questo incontro con Andrea Castello, con Tullio Serafin, e cosa l'ha convinta a essere subito parte di questo progetto? L'incontro, come spesso capita per le cose poi che diventano subito belle e importanti, è stato fortuito, no? Quasi. Sì. Quasi, sì, perché stavo cantando a Napoli, tra l'altro dopo tanti anni. È tornata in Italia? Sono tornata, sì, in effetti sono sempre stata all'estero e ho ricevuto un messaggio da questo fantomatico Andrea Castello che mi chiedeva: ma posso incontrarla? E quindi, dopo la recita ci siamo incontrati, abbiamo fatto subito amicizia e ha cominciato a parlarmi di Vicenza in lirica, di Tullio Serafin. L'ho trovato subito molto interessante, anche perché l'insegnamento che parte appunto da questi grandi maestri del primo Novecento, diciamo, che si sono attivati in questa epoca, è arrivata fino a noi. Cioè l'insegnamento che è partito da lì è arrivato anche a me tramite Muti, tramite tantissimi grandissimi direttori d'orchestra, e quindi questo mi toccava personalmente molto da vicino, e quindi per me è stato veramente un onore, perché non me l'aspettavo nemmeno, seguivo con piacere quest'idea, no? questo grande progetto. Qualcosa si muove di nuovo anche finalmente. in Italia. Sì, è che devo dire che è sempre fanalino di coda, purtroppo, in questi ultimi anni. Peccato, perché abbiamo anche un dovere di testimonianza così importante nel mondo, assolutamente. No? Anche in quest'ambito che deve essere assolutamente perseguito. No, ma poi soprattutto in quest'ambito, perché l'opera è nata qui. Tutto si sviluppa qui e poi noi l'abbiamo portata nel mondo, ed è pazzesco che adesso siamo gli ultimi perché non ci sono, lo sappiamo tutti, i soliti problemi italiani. Abbiamo visto la foto di Maria Callas mentre lei parlava, che è un nome, diciamo così, della nostra lirica che è rimasto veramente nell'Olimpo in tutto il mondo, però anche lei, devo dire, che ha reso onore al nostro paese. Il suo esordio è stato bellissimo, perché è cominciato subito con un grandissimo della nostra storia, che è Pavarotti. Ah, mamma mia, sì. Che poi lei ha rincontrato varie volte nella vita. Sì, non abbiamo più veramente lavorato assieme, perché io era giovane all'epoca. Ero molto giovane, ho cantato come Ines nel suo Trovatore a Firenze nell'89,
quindi parecchi anni fa. Vabbè, la nostra storia è bellissima. No, infatti, poi sono stata presa dalla sua agenzia che veniva, diciamo, diretta dalla moglie, quindi è stato interessante. Cioè, quindi ci siamo tenuti in contatto, anche se poi non abbiamo più lavorato assieme, anche perché è una questione anche di repertori assolutamente completamente diversi, eccetera. Però poi c'è stato questo incontro anche televisivo da Bruno Vespa, che è stata anche poi la sua ultima apparizione, e avete avuto modo di... Lui ha avuto un bel gesto di tenerezza nei suoi riguardi. Sì, perché ha ormai telecamere spente, ha espresso il desiderio di parlarmi, quindi hanno ripristinato il collegamento con casa sua e abbiamo parlato un po', è stato molto carino, perché io non avevo possibilità di raggiungerlo, poi non volevo disturbare, anche se lui in quegli ultimi periodi era molto solo e aveva molto bisogno di persone vicine, e quindi sapeva che io poi ripartivo subito, quindi ci siamo parlati un po' a personale. Allora, una domanda che le ho fatto anche l'altra volta che ci siamo incontrati, è diverso affrontare un pubblico internazionale, stare sulla vetta del mondo, il Metropolitan di New York, e gli occhi di tutto il mondo addosso? Ma l'importante è non pensarci, è fare il proprio lavoro bene, cioè essere preparati, e questo mi riallaccio subito a Tullio Serafin, questo è quello che mi è stato insegnato da quella tecnica, cioè il fatto di prepararsi, di essere sempre pronti, di studiare molto, non è soltanto cantare, è veramente una disciplina. Ecco. Assolutamente. E quindi se tu hai questa disciplina, poi che tu sia al Metropolitan, che tu sia alla Scala, che tu sia in qualsiasi altro, anche piccolo teatro, non è importante, quello che sei viene fuori al momento. Certamente il pubblico straniero, devo dire, a volte è molto più preparato di quello italiano, perché si è persa un po' questa tradizione, si è diluita, diciamo, anche perché non è assolutamente aiutata e coadiuvata anche dalla scuola, cioè siamo completamente abbandonati, non collegano mai nelle lezioni di storia, per esempio, a scuola, alle medie, c'è un Verdi con un Manzoni, cioè niente, non c'è nessun collegamento, non esistono i musicisti, invece hanno fatto storia e hanno partecipato anche a degli accadimenti storici piuttosto importanti. È stato anche una persona che politicamente, pubblicamente si è molto spesa, diciamo. Esatto. Ecco, lei l'ha nominato prima, Riccardo Muti, ma anche Daniel Barenboim, anche tantissimi grandi direttori d'orchestra con cui ha avuto modo di lavorare. Ci racconti lei qualche cosa che le hanno lasciato queste esperienze, questi grandi nomi, come è stato lavorare con Riccardo Muti, che cosa ha portato di più al suo canto e all'espressione? Beh, è tutto, devo dire. Perché, ripeto, io sono sempre stata una persona piuttosto precisa, mi piaceva molto addentrarmi nei libretti, sapere da dove venivano dei testi originali, cioè sono sempre stata un po' così. Però certo l'incontro con Muti mi ha dato la chiave per interpretare gli spartiti e le partiture. Questo è stato un dono grandissimo del quale io lo ringrazierò finché sarò viva, ed è quello che sto cercando adesso io di trasferire anche ai giovani, con delle masterclass ovviamente, visto che adesso cominciano a chiederle. Ho visto che si sta impegnando molto anche proprio in questo trasferimento nei confronti dei ragazzi. Poi devo dire che anche avete fatto adesso le selezioni lei fa parte appunto del comitato che ha fatto le selezioni per un'opera che verrà rappresentata in prima assoluta al Festival Vicenza in Lirica, che si chiama Polidoro, di Antonio Lotti, autore veneto, musica barocca. Avete avuto... Beh, un grande riscontro. Oltre che una grande affluenza, circa 60 iscritti, sì, ma un livello, non devo essere io a dirlo, ma una fama come quella della Siena Fritti, altissimo, di cantanti, 99% italiani. italiani. Questo è bellissimo. Ecco, lei...
Scusate, sono un po' nazionalista da questo punto di vista. No, ma è giusto, è proprio perché appunto abbiamo un grande dovere di testimonianza e di conservazione anche di questo patrimonio del nostro paese. Vediamo appunto quanto poi alla fine anche, mi ricordo come si chiamano quei 3 ragazzi che cantano, che sono tenori. Sopranisti e contraltisti? No, penso che parla del gruppo che non voglio nominare. Non vuole nominare, però appunto siamo a un livello molto popolare, però alla fine spopolano in tutto il mondo, cioè nel mondo c'è voglia di sentire cantare i cantanti italiani. Quello però è un altro, diciamo, un altro genere, perché è un crossover, molto quindi, pop, voglio dire, ovviamente stiamo parlando di un altro mondo, ma proprio quello stavo dicendo, che anche dal livello più semplice di ascolto fino ad arrivare appunto alla grande lirica c'è questa voglia nel mondo di ascoltare grandi artisti anche italiani, quindi penso che questo dovere ce l'abbiamo tutti. Certo. L'importante è comunque dialogare, cioè fare conoscere ai giovani che esiste questa realtà, anche i giovani che magari noi non pensiamo a cui possano essere interessati alla lirica, al teatro, ma non possiamo partire noi come avere dei pregiudizi, appunto di pregiudizi. Bisogna comunicare con loro, andarli a cercare. Io sono stato, posso dirlo, con il Festival vincente l'anno scorso, che ripresenti anche tu, andando a cercare dei giovani in una discoteca, e avendo avuto un riscontro, era stata una sfida vinta, avendo riscontro, portando l'opera 5 minuti in una discoteca. Questa discoteca ha portato i giovani al Teatro Olimpico, è stata una carta vincente, perché adesso i giovani, io ci vado poco in discoteca, ma a volte ci vado, soprattutto da questo amico, e questi giovani che ti riconoscono e ti chiedono quando è che faremo ancora quella roba là. Va bene questo termine qua? Bisogna sfondare il muro, perché, bisogna sfondare, esatto, perché si emozionano. Questa musica nasce per essere ascoltata, popolare, essere ascoltata da grandi masse, e un po' noi l'abbiamo relegata ad essere alla fine una nicchia, non è così, non è mai stato così, e deve tornare ad essere diverso. Bisogna educare, parlare con i giovani, dialogare, perché si possono emozionare di fronte anche ad un testo. Assolutamente. Torniamo a noi, torniamo a Barbara Frittoli. Io voglio parlare, tornando a parlare della grande lirica e di quello che lei fa anche a livello internazionale, un grandissimo lavoro sulle opere mozartiane, di cui è veramente riconosciuta come una grandissima interprete. Diciamo che è un repertorio non molto facile anche da questo punto di vista. Sì. Assolutamente, è un repertorio che adesso sto pian pianino abbandonando, perché ovviamente con l'età comunque la voce si sviluppa in una maniera differente, non si può cantare sempre Mozart, e giustamente bisogna anche lasciare spazio ai giovani, perché sennò se ci mettiamo lì noi come le galline sul rovetto a proteggere, non si può fare, per quello. Insomma, comunque ha cantato moltissimo. Tantissimo, insomma, io dico sempre, è stato sono i miei più grandi datori di lavoro, Mozart e Verdi, no? Quindi è stato veramente importante. Però stiamo parlando di due cose molto diverse, anche per quanto riguarda l'espressione della voce, anche l'intenzione proprio nella recitazione. Sì, però come la scuola Toscanini, Serafin, Votto, eccetera, è arrivata a noi, anche la linea di interpretazione musicale che parte dal barocco e anche prima, Bach, Gabrieli, Monteverdi, anzi Monteverdi prima di tutti, in avanti, è arrivata fino a noi, è passata da Mozart, è arrivata in Verdi, e ancora delle cose sono arrivate in Verdi che vengono direttamente da Mozart, quindi non sono così lontani come potrebbero sembrare. Sono diverse le storie. Ovviamente gli strumenti sono cambiati, a metà dell'Ottocento in poi c'è stato un grande sviluppo anche proprio della costruzione degli strumenti, eccetera, quindi più volumi, eccetera. Però arriva tutto da lì, ed è bello riconoscere questi momenti musicali dove si dice questo è proprio una cosa che viene dal Medioevo, no? Oppure dal Barocco, o viene da... È interessantissimo, però bisogna saperlo. Ritorniamo alla questione
dell'ignoranza che hanno spesso adesso i nostri giovani, ma ignoranza non nel senso... Non nel senso di colpa, ma nel senso che appunto non c'è un contesto favorevole per anche imparare a conoscere questo. Io vorrei qualche istante sentire anche la voce di Barbara Frittoli. Abbiamo preparato una piccola clip, mi sarebbe piaciuto avere veramente lei che cantava, però sapete che c'è bisogno di un esercizio, di scaldare la voce, non è una cosa molto facile da fare in diretta così all'interno di una trasmissione in cui si chiacchiera. Allora abbiamo preparato questa piccola clip, se la regia è pronta la vorrei vedere, è un brano dal Trovatore, registrato alla Scala nel 2001, Tacea la notte placida di tale amore, vediamo. Beh, insomma, diciamo che abbiamo potuto apprezzare un poco con questa voce così melodiosa ed espressiva. L'espressione conta quanto l'acuto, diciamo così, la doccetta, l'interpretazione, perché noi siamo abituati a giudicare i soprani proprio dalla voce, dagli acuti, però in realtà c'è questa morbidezza della voce che è il fascino poi di tutto il recitato, il cantato. La tecnica italiana. La tecnica italiana, però non tutti fanno così, insomma, diciamo che magari cercano di esibire più muscolarmente anche la loro capacità, la loro espressione vocale. Lei proprio è bella perché accompagna proprio con una grande morbidezza e dolcezza questo... Questo mi è stato insegnato. Sì, e credo che sia uno dei motivi che la rendono così apprezzata nel mondo e anche speriamo sempre più qui in Italia di vederla, insomma. Andrea, tu cosa puoi raccontarci di questo rapporto con Barbara Frittoli? Insomma, è nata un'amicizia molto bella. È nata un'amicizia molto bella e io... Naturalmente era un mio sogno incontrarla, non sono mai riuscito per tanti anni, con una nostra amica in comune gli chiedevo sempre, Daniela De Sì, ma la Frittoli, mi diceva Andrea, non so come, però è capitato a Napoli, come l'ha detto, un bellissimo incontro,
È una persona speciale, ma non lo dico proprio per... è una persona speciale con l'insegnamento ai ragazzi, attraverso anche una masterclass. C'è stata la masterclass, no? C'è stata l'anno scorso e ci sarà quest'anno dal 12 settembre al 16 settembre un'altra, proprio per le tante richieste, ma proprio la passione e naturalmente le capacità, la conoscenza, eccetera, eccetera, ma proprio la passione che dimostra a questi ragazzi, che a me piace, no, perché i ragazzi devono andare a casa con qualcosa nel proprio bagaglio, ma anche alle audizioni che abbiamo fatto le settimane scorse per appunto Polidoro, una parola sempre per tutti i ragazzi, un consiglio, una cosa anche tecnica, e in 10 secondi questi ragazzi, magari con dei piccoli anche problemi, perché capita, non è... certe volte appunto... cambiavano la voce, cambiavano completamente tutto in meglio, naturalmente, quindi è un rapporto di amicizia ma anche di lavoro, e poi è un artista che io stimo tantissimo. È bello di avere appunto la possibilità di confrontarsi, come diceva anche Barbara Frittoli. Per lei è stato nella sua vita il confronto con questi grandissimi nomi che abbiamo detto, è stato importante. Lo stesso per questi ragazzi, avere la possibilità di confrontarsi direttamente con una persona che tecnicamente ha potuto... Io l'ho chiesto subito, infatti, per Tullio Serafin, perché ho collegato nella mia testa, a volte faccio di qui i viaggi, ho collegato proprio la passione che Tullio Serafin aveva per le giovani voci, no? Perché insegnava... sì, lui è stato anche un talent scout, diciamo così, di grandissima efficacia. Cioè, lo vediamo con Maria Callas, ma pensiamo che con Maria Callas è nel 46, quindi aveva già fatto più di 40 anni di carriera, ma con altri grandi nomi, la passione di insegnargli la parte, di costruire la voce, di correggere, eccetera, eccetera. E io ho collegato questa cosa, l'esempio che io ho visto in Barbara Frittoli, nel tirare fuori qualcosa da questi ragazzi senza... per me è stato, l'ho paragonata subito a Tullio Serafin, e poi, diciamo, è il soprano che in questo momento ci rappresenta nel mondo attraverso la sua arte e la sua voce. È italiana, quindi l'Italia, insomma, ha delle grandi capacità di artisti e dobbiamo valorizzarle ancora di più e riconoscere che sono italiane. Assolutamente. Poi un'altra bella cosa di Tullio Serafini, che non si è confrontato soltanto con opere molto famose, ma viveva nella sua contemporaneità, nel pieno proprio, mettendo in scena le opere degli artisti contemporanei dell'epoca. Pensiamo a Benjamin Britten, a cosa è stato poi, voglio dire, e lo stesso mi piace lo spirito che ha il vostro festival, di andare a cercare anche delle cose inedite, che non il facile successo, ma proprio in questo lavoro di ricerca. Ed è per questo che l'opera, tutti i teatri dedicano un'opera al maestro Tullio Serafin. Noi come Festival Vicenza in Lirica pensa che appunto Tullio Serafin ha diretto a Vicenza la Valchiria, quindi comunque a Vicenza c'è stato Tullio Serafin. Noi dedichiamo appunto Polidoro di Antonio Lotti, barocco, quindi Tullio Serafin magari tanti, ma come mai? Ma proprio perché noi stiamo riscoprendo un'opera. Tullio Serafin ne ha riscoperte moltissime, e poi dedicheremo anche un concerto di compositori che verranno svelati in conferenza stampa vicini a Tullio Serafin, proprio per rendere omaggio durante il Festival Vicenza in Lirica. Io sono lì in questo momento, ringrazio anzi Vicenza per questa grande ospitalità che mi dà e l'affetto che mi dimostra per il festival e anche per Tullio Serafin. Quindi dobbiamo parlarne di Tullio Serafin, e vedo che adesso ci sono le risposte adeguate. Da parte anche dei giovani. Ecco, il materiale che questa fondazione ha raccolto è già tantissimo, altro ne arriverà probabilmente attraverso appunto gli altri teatri internazionali, dove ha lasciato parte degli spartiti, del suo materiale proprio di lavoro e di scena. Che cosa succederà di tutto questo patrimonio? Questo patrimonio avrà una collocazione stabile, per fortuna, e potrà essere studiato, potrà essere letto e anche rivalorizzato, appunto appena avremo questa sistemazione stabile. Ci siamo molto vicini, ricordiamoci sempre che il materiale
è giusto anche dirlo, è di proprietà della famiglia, Jacopo e Federica Conte, che io ringrazio pubblicamente per la fiducia che mi hanno dato 2 anni fa, ringrazio anche Luciano Guzzon di Rottanova per la fiducia e per la stima. E quindi questo materiale deve essere rivalorizzato. Una cosa che io ci tengo a dire pubblicamente è che l'associazione Archivio Storico Tullio Serafin non ha scopo di lucro, quindi noi vogliamo, proprio non c'è un guadagno e noi vogliamo anzi cercare anche dei soci simpatizzanti, perché con questa piccola tessera possiamo avere un po' di cassa per sistemare il materiale, perché il materiale sia dai cimeli che dalle partiture, dagli spartiti, ha bisogno di conservazione altrimenti sono già 50 anni che è lì fermo, ma è un materiale che ha più anche di 100 anni, quindi abbiamo bisogno del vostro aiuto. Ovviamente invitare il nostro pubblico a darlo questo aiuto, perché è una cosa a cui anch'io tengo particolarmente. Stiamo parlando della nostra storia musicale, artistica, insomma è una cosa che dobbiamo assolutamente fare, soprattutto qui in Veneto. È doveroso nei confronti di Tullio Serafin per ricordarlo. Grazie ad Andrea Castello, grazie moltissimo a Barbara Frittoli, che è riuscita a ritagliarsi questa mezz'ora per stare con noi e che adesso so prepara una tournée anche in Cina, in altri teatri del Giappone, sì. Quindi tutto è rivolto ad Oriente. È stato un onore avervi qui, grazie a voi e grazie al nostro pubblico. Ci vediamo domani, arrivederci, buona giornata. Sì.